Ragnar, guarda qua, pulizia, impresa di pulizie, avete bisogno di pulirvi il barbecue? Chiamatevi e vi mando la squadra leccatrice di barbecue. Il migliore, il pezzo migliore è Ragnar. Bene, Ragnar, sai che non si dovrebbe leccare quella roba là. Fortuna che ho tolto il cerchio, perché se no, veramente. Comunque, chi ha bisogno mi faccia un colpo di telefono che ve li mando. Guarda che roba. Fanno anche baruffa per chi deve leccare di più.